Allora, come ho detto prima, il tema, ho intitolato questa condivisione l'avventismo e la sua crisi di identità, ovvero il cristiano avventista e la sua crisi di identità, perché siamo tutti in crisi, i giovani a livello mondiale, i giovani, i meno giovani, gli adulti, gli anziani, siamo tutti coinvolti in una crisi di identità. Perché questa crisi di identità? Perché non siamo sicuri della nostra identità quanto avventisti del settimo giorno. È molto importante, come abbiamo letto, come ha letto Giuseppe, Geremia 1, da 4 a 5, prima che tu fossi nel grembo di tua madre, ti ho stabilito per essere profeta sulle nazioni. Allora, Satana ci lavora molto duramente per quanto riguarda la nostra identità. Perché se non sappiamo chi siamo, la nostra missione sarà compromessa. Perché l'identità ci porta alla missione e la missione fortifica la nostra identità. Quindi è molto importante, come ho detto, è un grido, è una preghiera a Dio che Lui possa soffiare su di noi in modo che noi possiamo essere sicuri per non essere svalutati di qua e di là da ogni vento di dottrina. Quindi c'è uno studio che è stato fatto negli Stati Uniti. Vai, Davide. Vai. C'è uno studio che è stato fatto negli Stati Uniti, uno studio statistico su campioni da 4.000 a 5.000 giovani avventisti per sapere quanto erano convinti delle loro credenze, quanto erano ancorati nella parola, quanto erano ancorati nella dottrina avventista. E ci sono dei dati che ci stupiranno. Tipo, la prima domanda fatta a questi giovani è di sapere se Dio, la prima, God created the world, sapere se sono sicuri che Dio ha realmente creato il mondo. Abbiamo 84,5% dei giovani avventisti che ci credono fermamente, però il resto, quasi 15%, è un po' così. Però questo dato diventa sorprendente quando si fa la domanda se sono sicuri God created the world in 6 literal days, quindi di sapere se Dio ha realmente creato il mondo in 6 giorni. Allora lì crolla tutto, perché abbiamo una percentuale di 56,7% che sono realmente sicuri. Quasi la metà non è realmente sicura che Dio ha creato il mondo in 6 giorni letterali. È strano, perché 84% credono che Dio ha realmente creato il mondo, però quasi la metà, quasi 50% non sono sicuri che Dio ha creato il mondo in 6 giorni. Quindi significa che quanto avventisti abbiamo un dovere molto importante. Grazie. Quindi abbiamo un compito molto importante. Quasi la metà non sono così in 6 giorni, e questo mette in dubbio, se non crediamo che Dio ha realmente creato il mondo in 6 giorni letterali, allora metteremo in dubbio anche il sabato. Allora il sabato è letterale o non è letterale? Allora metteremo anche in dubbio la marca della bestia, il sigillo di Dio, che è il sabato. Dobbiamo stare anche attenti, perché quando diciamo il sabato è il sigillo di Dio, dobbiamo completare. È il sigillo di Dio mediante la fede. Quindi è il sigillo della giustificazione ottenuta mediante la fede, perché finché parliamo del sabato nel quarto comandamento saremo considerati come dei legalisti. E c'è un altro dato. Quanti credono che Ellen White ha realmente ricevuto il dono di profezia?
Quanti credono che la White ha realmente ottenuto il dono di profezia? 46%. 46% sono sicuri che la White ha ricevuto il dono di profezia, però più della metà è così, sbarotta di qua, di là. Sono i dati molto pertinenti. E c'è un altro dato di sapere se la Chiesa Adventista è realmente il rimanente. 40% sono sicuri e 60% non sono sicuri. Così. E il nemico sa questo e ci lavora sopra in modo che non sappiamo fra 10, 20 anni, 30 anni quanto sarà la percentuale e il nostro compito qual è. Se non sappiamo chi siamo, la missione viene compromessa. Quindi questi sono i dati molto sorprendenti. E la crisi non è solo per quanto riguarda questi dati, perché potete anche trovare su internet. È un dato che è stato fatto il 10 maggio 2018, quindi non è molto tempo fa. Quindi noi abbiamo anche nelle nostre chiese, anche quanto cristiani, ci sono tanti che pensano che possiamo fare lo yoga. Quanti cristiani pensano che lo yoga è una buona cosa? Quanti cristiani dubitano del fatto che noi siamo realmente la Chiesa del rimanente? E per quanto riguarda lo spirito profezia, questa percentuale ci deve anche richiamare, perché qual è una delle caratteristiche della Chiesa del rimanente? È cieca. Però quando leggiamo in 1 Samuele 9 e in Isaia 29, versetto 10, il profeta era considerato il veggente, quindi gli occhi. Perché la Chiesa del rimanente dell'Odicea è cieca? Perché ha rigettato lo spirito di profezia. Quindi dobbiamo noi stessi studiare per noi stessi, indagare noi stessi, non ascoltare. Allora lei ha detto questo, no, andiamo a indagare noi stessi e facciamo la nostra propria esperienza. Questo rinforzerà la nostra identità e la nostra missione sarà garantita. Quindi questi sono i dati. E tutto questo, dove la trappola? La trappola è qua. Perché ci sono quelli che usano questa immagine per dire che nessuno ha la verità, ognuno ha la sua verità. Però quando si parla di verità c'è una sola verità. Gesù Cristo è la verità. Tutte le altre cose che noi pensiamo sono opinioni, non sono verità. Perché se dico la mia verità o è la tua verità, allora alla fine non c'è verità. Però la verità è una. E ci sono quelli che usano questa immagine, questo elefante, per dire che, visto che questo elefante, tutti sono ciechi. E ognuno tocca l'elefante e non sa cos'è. C'è uno che tocca il fianco e dice, no, questo è un muro, sto toccando un muro. L'altro che tocca proboscide e pensa che è un coltello. C'è uno che tocca la coda, pensa che è un filo, una corda. Però ci dimentichiamo di una cosa, che c'è qualcuno che vede tutto, che può dire a loro, no, guardate, questo realmente è un elefante, non è un muro, non è una corda, non è questo, non è quello. Quindi quanto siamo coinvolti in questa crisi? Quindi dubitare della nostra identità è mettere in dubbio il nostro certificato di nascita. Sapete che la Chiesa Adventista del Settimo Giorno ha un certificato di nascita profetico, biblicamente? Secondo la profezia dei 2300 sere e mattine, 2300 sere e mattine, il santuario sarà purificato. Sappiamo che inizia nel 557 e poi, facendo il conto, arriviamo nel 1844, quando deve nascere un movimento di cui il messaggio è legato a quella
profezia della purificazione del santuario. E c'è, ci fermiamo in Daniele 8,14, fino a quando il piccolo corno farà la distruzione? Questa è la domanda. E lui ha la risposta: 2300 sere e mattine il santuario sarà purificato. Perché il santuario è stato distrutto dal piccolo corno. In quanto avventisti noi tutti qua sappiamo chi è il piccolo corno. Allora cosa ha fatto il piccolo corno per distruggere e calpestare la verità? Cosa ha fatto il piccolo corno? Allora, Davide, puoi andare avanti te? No, vai, dietro. Ancora? No, perché c'erano i nomi, allora dirò così. Perché sappiamo, questo è il santuario, sì o no? Cosa ha fatto il piccolo corno durante la storia? Abbiamo qua l'altare dei sacrifici all'uno, sì o no? Cosa ha fatto il piccolo corno? Ha sostituito il sacrificio di Gesù Cristo, quindi l'uomo non era più salvato secondo la grazia, ma era salvato secondo le opere. Questo è il lavoro che ha fatto il piccolo corno, calpestando la verità. Nel 2, il battesimo non era più il battesimo per immersione, ma il battesimo per aspersione. Questo è il lavoro del piccolo corno. E sulla tavola dei pani di proposizioni, la parola era solo, la parola doveva essere, quelli che dovevano avere accesso alla parola erano solo i preti, sì o no? Era nascosta al popolo, quindi solo i sacerdoti. Nel 4, la preghiera, l'altare dei profumi, si insegnava che la preghiera per arrivare a Dio deve passare tramite i santi, tramite Maria, sì o no? Questo è il lavoro del piccolo corno, per calpestare la verità. E nel 5, il candelabro, abbiamo avuto il Dark Age, il momento in cui la parola non era accessibile a nessuno. E poi abbiamo nel 6, nell'Arca dell'Alleanza, i comandamenti di Dio che sono stati calpestati. Il 4° comandamento è stato sostituito, il 2° è stato eliminato e il 10° è stato diviso in 2. Questo 2300 sere e mattine il santuario sarà purificato. Ma come Dio ha fatto allora per suscitare questo movimento nel 1844, secondo la profezia? Ci doveva essere un movimento per ristabilire tutto. Però Dio ha iniziato già la riforma nel 1300, con la tavola dei pani di proposizioni a 3, con John Wycliffe, che lui ha tradotto la Bibbia, la lingua che era accessibile al popolo. Poi nel 400-500 l'altare dei sacrifici, che è l'uno, che è considerato l'altare dei sacrifici, il sacrificio di Gesù Cristo, c'è Martin Lutero. Dio ha suscitato Martin Lutero, il riformista, per poter ristabilire la verità che era stata calpestata. Quindi se noi avessimo vissuto nel tempo di Martin Lutero saremmo dei luterani, perché era la verità presente in quel periodo. Poi cosa ha fatto ancora? Al quarto c'è Calvino, che ha ristabilito la preghiera. Non la preghiera poteva essere... La preghiera poteva avere accesso direttamente a Dio senza aver bisogno di passare tramite i santi. Ci siamo? Dio così stava ristabilendo la verità che è stata calpestata dal piccolo corno. Poi nel 1500-1600 la conca di rame, che è 2, Dio susciterà i battisti con John Smith, che lui
ha scoperto biblicamente che il battesimo non era per aspersione ma per immersione. Se noi avessimo vissuto nel tempo di John Smith saremmo diventati battisti. È Dio che stava ristabilendo la sua verità. E il quinto, John Wesley, il metodista, che ha fatto risplendere la luce. E il 6, chi è arrivato nel 6, nel 1844? La Chiesa Adventista, il movimento Adventista del settimo. Questo è il nostro certificato di nascita profetico. Se noi sappiamo che siamo stati chiamati realmente, biblicamente, sulla scena profetica, con un compito preciso, allora la missione è finita. Ci siamo? Ci siamo, fratelli e sorelle? Ci siamo? Sì, così Dio ha ristabilito tutto. Così il santuario, 2300 sere e mattine, e il santuario sarà purificato. Questo è il nostro certificato di nascita profetica. Ma potremmo anche fare questa domanda, qualcuno potrebbe fare questa domanda, perché di solito c'è una domanda che gira sempre, che ritorna. Qualcuno ci può fare la domanda, allora cosa vuoi dire? Solo gli avventisti saranno salvati? Questa è una domanda che ritorna sempre, non so per voi, perché sento sempre questa domanda. Solo gli avventisti saranno salvati? No, è chiara nella parola. In Romani 2, versetto 14, ci siamo? Romani 2, versetto 14. Qualcuno ce l'ha? Romani 2, versetto 14. Romani 2, versetto 14, ce l'hai? Infatti, quando degli stranieri che non hanno legge adempiono per natura le cose richieste dalla legge, essi che non hanno legge sono legge a se stessi. Ancora? Legge ancora, sì. Essi dimostrano che quando la legge comanda è scritto nei loro cuori, perché la loro coscienza è la legge testimonianza e i loro pensieri si accusano o anche si scusano a vicenda. Ok, rileggi ancora il 14? 14. Infatti, quando degli stranieri che non hanno legge adempiono per natura le cose richieste dalla legge, essi che non hanno legge sono legge a se stessi. Ok, amen. Quindi quelli che non hanno ricevuto, quindi ognuno di noi sarà salvato in base alla luce che ha ricevuto. Però qualcuno può anche fare il furbo, dire allora visto che ognuno è salvato secondo la luce che ha ricevuto, non ho bisogno di evangelizzare o no. Qualcuno può fare il furbo. Però ancora cosa dirà Gesù quando tornerà alla fine dei tempi? Sarà considerato come colui che ha ricevuto il talento l'ha nascosto. Quindi dobbiamo essere equilibrati perché c'è la grande missione in Matteo 28, andate e fate dei discepoli. Quindi non solo gli avventisti saranno salvati, è chiaro, in base alla luce che ognuno avrà ricevuto sarà salvato, però qual è il nostro compito? Qualcun altro potrebbe dire, leggiamo un po' Romani 3, versetto 1. E qualcun altro potrebbe dire questo, Romani 3, versetto 1. Qual è dunque il vantaggio del giudeo? Qual è l'utilità della circoncisione? Vado avanti? Va bene. Qual è dunque il vantaggio del giudeo? Sostituiamo la parola con avventista. Qual è dunque il vantaggio dell'avventista? Ci siamo? Qual è dunque il vantaggio dell'avventista? A cosa mi serve? Tanto ognuno è salvato secondo la luce che ha ricevuto, allora mi siedo, non faccio niente. No. Qual è il vantaggio dell'avventista? Questa domanda assomiglia alla domanda di Esaù. Vi ricordate? Quando Esaù dice, in Genesi 25, versetto 31, lui dice a suo fratello, ma a cosa mi serve la primogenitura? A cosa mi serve? Tanto sto per morire. È quello che ha detto o no? A cosa mi serve la primogenitura? Quanto avventista?
sono stato chiamato sulla scena profetica per un messaggio preciso, ma a cosa mi serve? Qual è il vantaggio di essere avventista? Qual è il vantaggio di essere giudeo? Questo è molto importante per noi. Però c'è la risposta, Paolo dà la risposta. Romani 3, il versetto che segue. Grande in ogni senso, prima di tutto perché a loro furono affidate le rivelazioni di Dio. Che vuol dire infatti se alcuni sono stati increduli? Ok. Quindi, grande in ogni senso, prima di tutto perché a loro furono affidate le rivelazioni di... A loro furono affidate le rivelazioni di Dio. Quanta ricchezza abbiamo tramite lo spirito di profezia, fratelli e sorelle. I consigli sull'economato, su come educare dei bambini, sull'alimentazione, su tutto abbiamo. Qual è il vantaggio di essere avventista? Ricordiamoci, fratelli e sorelle, che è scritto in Deuteronomio 19, versetto 15 e in Numeri 35, versetto 30, che per stabilire un fatto ci vogliono almeno 2 o 3 testimoni. Gesù Cristo è stato il primo testimone e Dio sta cercando un altro testimone, altri testimoni che siamo noi. Perché quando lui dice 2300 sere e mattine il santuario sarà purificato, la spiegazione sono da capire il santuario sarà purificato in 3 sensi: purificato, restaurato e giustificato. Chi deve essere giustificato? Chi è accusato davanti al tribunale universale? Chi è accusato? È Dio che è accusato. E chi è l'accusatore? È Satana. Chi sarà il secondo testimone, il terzo, il quarto, il quinto testimone che Dio sta cercando? Qua si mette in gioco una cosa molto importante, fratelli, perché entriamo in una relazione d'amore con Dio. Non è più che sto cercando la mia salvezza, allora solo per me, voglio arrivare in cielo, camminare sul marmo, camminare sull'oro, sul diamante. Non è quello. Entriamo in una relazione d'amore perché so che con la mia fede giustifico Dio. Perché Satana dirà, come ha detto a Dio in Giobbe 1, ma ha visto il mio servo è integro. Così ha detto di Giobbe. E Satana? Come mai? C'è qualcun altro? C'è qualcuno? Quindi è lui, Dio sta cercando qualcuno, come Giobbe sta cercando per dei testimoni. Perché Gesù solo non basta, ci vuole un altro testimone, altri testimoni per giustificare, per pulire il nome di Dio davanti all'universo. Perché Satana aveva accusato Dio dicendo che non è possibile camminare e essere in armonia con la sua legge. Ci siamo? A cosa ci serve di essere avventista? Entriamo in una relazione d'amore. Difendo l'onore di Dio. Capito? Non è che quando pecco, non è che dico, pecco, non andrò in cielo. No, non è quello che mi interessa. Pecco e ho il cuore infranto perché so che Dio è colpito. È un'altra cosa. Non è che dico, perché se pecchiamo e diciamo, ho paura di non andare in cielo, siamo già persi. Significa che la relazione non è una relazione d'amore, significa che non abbiamo capito perché siamo avventisti. Ci siamo? Perché, leggiamo il versetto 4 per concludere. Non di certo, anzi, sia Dio riconosciuto veritiero e ogni uomo bugiardo come è scritto, affinché tu sia riconosciuto giusto nelle tue parole e trionfi quando sei giudicato. Amen. Affinché tu sia riconosciuto giusto nelle tue parole e trionfi quando sei giudicato. Chi? Si parla di Dio. E per quello che la parola, quello che dobbiamo trasmettere al mondo, in Apocalisse 14, temete Dio e dategli gloria perché è giunta l'ora del suo giudizio. Il giudizio è in 3 fasi.
E fra queste 3 fasi c'è anche il giudizio di Dio, perché è Dio che è davanti al tribunale e Dio ha bisogno di noi che siamo i Suoi testimoni. E Gesù crede nella Chiesa, perché Matteo 16, lui dice a Pietro, sei Pietro e su quella pietra, su quella roccia, edificherò la mia Chiesa. Ci siamo? In Giovanni 10 lui dice, io sono il buon pastore, ho ancora altre pecore fuori, loro ascolteranno la mia voce. Qual è la voce di Dio? È la sua parola. Ci ha chiamato nell'esistenza per pronunciare quel messaggio. Quindi, come faranno ad ascoltare la parola? Loro ascolteranno la mia parola, quelli che sono fuori, e verranno. Sì o no? Ci sarà un solo olive, un solo gregge, un solo pastore. Ci siamo? Quindi, e abbiamo le caratteristiche di quella Chiesa. In Apocalisse 12, in Apocalisse 14, quella è la costanza dei santi che custodiscono i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. E quella sposa tutta adorna in Apocalisse 19 è tutta bella. Quindi abbiamo un compito molto importante, abbiamo un compito molto molto importante. Qual è il Vangelo completo? Perché sappiamo questo è il santuario, uno schema del santuario. Qual è il Vangelo completo? Qua abbiamo il cortile, il luogo santo, il luogo santissimo. Ci sono quelli che si sono fermati nel cortile, che predicano la croce, che predicano il battesimo e si fermano lì. Predicano solo la giustificazione per fede, perché il cortile corrisponde alla giustificazione ottenuta mediante la fede. Ci sono quelli che si fermano solo nel luogo santo, che corrisponde alla santificazione per fede. Si fermano lì, ci fermiamo lì, sempre, tutta la vita lì, sì, nel luogo santo, non andiamo mai nel luogo santissimo, perché diciamo sempre la grazia, la grazia, la grazia, capito? Quindi diventiamo degli avventisti presbiteriani, diventiamo degli avventisti metodisti, diventiamo degli avventisti battisti e non avventisti. Siamo un po' qua, un po' lì, però quando per fare in modo che il Vangelo sia completo dobbiamo andare nel luogo santissimo, perché è lì che si trova la verità presente. Cos'è la verità? È Gesù Cristo. Quindi dove si trova Gesù Cristo? Dove si trova la verità? Nel luogo santissimo. E noi siamo chiamati a predicare quel Vangelo al mondo, in modo che quando Gesù torna, che noi siamo tutti pronti, che noi abbiamo fatto il compito, eseguito il compito che Dio ci ha affidato. E per questo abbiamo bisogno di essere ancorati nella verità, nelle nostre dottrine. Perché, come ho detto prima, l'identità è molto importante perché ci porta alla missione e la missione fortifica la nostra identità. Ci siamo? Ci siamo? Va bene? Amen? Amen.